È finita sabato l'onda lunga dei festeggiamenti del secondo scudetto della storia della Lube Volley, con una splendida giornata di festa. Le parole sono quelle di coach Giuliani, che continua dicendo che da oggi si traccia una linea e si incomincia a pensare e a lavorare per la prossima stagione, alla conquista di nuovi successi. La giornata è iniziata con un omaggio nella sala del Consiglio Comunale di Macerata, dove una folta delegazione guidata da Albino Massaccesi è stata accolta da Carancini e Canesin, insieme ai sindaci di Treia e San Severino Marche, a sottolineare come la Lube sia una realtà di un intero territorio, senza campanilismi. Poi, nel pomeriggio, i ragazzi guidati dalla presidente Simona Sileoni e capitanati dall'ex Igor Omsen sono stati abbracciati da migliaia e migliaia di persone di entusiasmo nella bellissima piazza della Repubblica di Treia, dove sono stati raggiunti anche dai compagni che sono in ritiro preolimpico con le varie nazionali, a Monza gli italiani e in Slovenia i serbi. Quindi tappa al teatro, dove i patron Fabio Giulianelli e Luciano Sileoni avevano riunito oltre 800 importanti clienti del gruppo Lube, cogliendo l'occasione per effettuare una riunione tecnica prima di partire con i festeggiamenti. E poi tutti a cena nella mega tavolata allestita lungo le mura del paese, dove giocatori e staff hanno potuto abbracciare uno ad uno tutte le migliaia di supporter presenti, percorrendo a piedi tutto il percorso della tovaglia tricolore. Infine al campo sportivo di Treia, dove quasi 12.000 persone hanno applaudito società, squadra e gli ospiti d'eccezione, gli stadio e il tifosissimo Max Giusti. Io, sapete, ho un legame particolare con le Marche, e anche perché, diciamo, si dice marchigianello torna al tuo paesello. Io sono tanto contento anche perché, diciamolo, le Marche mi appartengono, a già io li parenti, a già io nonno. E infatti c'ho un po' di problemi, è talmente leggero, la cugina marchigiana mi ha fatto invece del sorbetto mi ha portato lo strutto praticamente, invece qua a me la bocca. Fate l'applauso, va a Fangina, non fateli dirti, che siamo campioni d'Italia!